Bentrovati con l'almanacco della settimana. Il sole sorge. Canolero Maffene italiano. Oh, le sbrighe di camozzica, va. Il sole sorge alle 6:26. Tramonta alle 19:17. La luna sorge alle 21:18. Tramonta alle 7:27. I santi della settimana. 9 aprile. Santa Casilda de Toledo, vergine. Sta santa era figlia dei musulmani addirittura e praticamente si dispiaceva degli cristiani. E alle volte, siccome stavano i prigionieri, li portava lo pane. Una volta la ciaffara, ma aprì la cesta e a posto di lo pane, li guardia chiara li rosi. Ma non fece granne, li venne una brutta malattia che non si capiva. E allora per disperazione la portara abbia l'acqua di San Vicenzo. Bah, io sapia Sant'Anna, Benedetta, la Ferrarelle, ma st'acqua non l'era mantiso. Comunque, tutta una volta guarìo. Ed ha visto così, si convertì allo cristianesimo e se ne scappò e ci fece l'eremite, protettrice dell'acqua minerale, di la faugna e dell'acquetta delle lupine. Accadde in settimana. 6 aprile 1830. Nasce il mormonismo. C'è un tempo per nascere e un tempo per morire. Un tempo per amare e un tempo per odiare. C'è un tempo... Fratelli, qui dice che c'è anche un tempo per combattere e un tempo per vincere. Per vincere, fratelli! Allora, stava un certo Giospeppo Smith che fece sta barrocchia di Mormon, che era un profeta che era chiatuito sopra un libro, che non capiva nessuno come era scritto. E idolo era tradotto, dice. Comunque, sopra questo libro fondò la Chiesa di Cristo e di tutti i santi. E noi non gli stiamo, Si ziccò a spargere la voce e ziccara a fa chiese a dosacchiavano queste di sta barrocchia. E di che si ziccara pure a raglia sopra all'andottrine. Insomma, quello che erano a di. Tipo che ogni previte era a tenere fino a 7 mugghiere. E altri che dicevano, sette femmine. E c'è cazzo di religioni ete. I soldi per l'offerta ci te la dai. Lo sa, c'è ti dicono i cristiani che tu sta buono e te ne mandano a fanculo. Comunque, sta Bibbia di Mormon parla di Cristo dopo Pasqua. Tu Mormon stava alla torre di Babele e quando si scegliare le lingue tipo cazzicare a parlare tutti streusi, li portò parecchi cristiani qui. E riari in America che lo signore le era detto che si erano acchiaddà. Dopo Pasqua e Pascheredda apparì lo signore sti cristiani di Mormon e gli portò la Coca-Cola e disse che l'ingrediente segreto era una rocca fracitana. E disse, fate questo in memoria di me. Musica, cinema e spettacolo. 8 aprile 1977. Esce The Clash, album anonimo. Omonimo. Omonimo dei The Clash. A Londra stavano certo Minchions, che suonava con l'amici sue e faceva lo punk. Pank. Che non facevano cazzo. Allora s'occhiò con Barney Roots e gli disse, ci nacchiamo con un altro di punk, facciamo un gruppo e non ci fadiamo più. Allora partirà alla ricerca qualche un altro punk e girarono per i locali per vite. A un certo punto s'acchiara uno che non sapeva fa niente. Ma era ierto un cazzoso scumato brutto, ma non bello vagnone, si chiamava Paolo Simone Non. E gli dissero, uè cappè, c'è questo suono con noi? Io? Che ci non staccio suonà? Io piatteggio faccio casono. Così eri anche una bella peschella e invece come cogli uno picca di chiudi con una barcata la sera. Perfetto, compago, ma noi ragioni, ma fa li punk. I comunisti alternativi che dicono proletare contro il potere e ne facciamo la pila, Sì, ma io non staccio suonà. Meglio ancora, più punk. Tutte e tre vedere un concerto di un gruppo di merda che però stava un cantante che le piacia, si chiamava Joe Strummer. Allora c'è il produttore Barney gli disse, ah, vieni entra lo gruppo che sta a fazzo io, che ha sicuro un'imbarcata potente di esse, che mi fa li punk. Lo giorno ancora chi si acchiara Mick, Paolo e Barney a passare, e per strada acchiara Joe e uno gli fece, ehi, borghese di merda! Borghese di merda! Borghese di merda! Joe rimanì usoz e si capisce di rise.
Pace siete pace! No, noi siamo punk! Noi siamo punk, punk! Non ne fregano cazzo di niente! Contro il potere, contro le padrone! Non ci affadia mai, mai! Ehi, e voi siete un gruppo che ghiassona? Sì. Allora lo sa, c'è maffè. Pizzicca sta lotta politica contro le padrone, zicchiamo di un bello padrone sozzo. Yeah! E nascera sti Clash. Te fecero veramente le punk. Comunque, più come ho capito, senza chiarezza, non si va nessuna van. Il meteo. E sole, sole, ci chioe, chioe. Motti e sentenze. Il problema degli anni che viviamo sono le ciozze.